Bene, siamo lieti di avere di nuovo qui con noi Marcos Del Roio, che è professore di Scienze Politiche all'Università dello Stato di San Paolo in Brasile. Ricordo che con Marcos abbiamo fatto già diverse interviste molto interessanti che potete ritrovare e riascoltare su questo canale, che è il canale YouTube della Città Futura. E oggi volevamo discutere con Marcos della portata storica della figura di Togliatti a 60 anni dalla sua morte. Bene, grazie Renato per più una volta questo altro invito, no? Ormai abbiamo parlato abbastanza in questi ultimi mesi, no? Appunto di temi abbastanza diversi, no? E questa volta dobbiamo parlare un poco su Palmiro Togliatti, che è morto appunto nel 1964, quando volava a Yalta, no? È stato sicuramente un colpo tremendo in quell'occasione per il Partito Comunista Italiano, però per tutto il movimento comunista, no? Era una situazione abbastanza complicata, prendeva un avvio più grosso la guerra in Vietnam, per avere una idea, il golpe di Stato in Brasile, che ha fatto anche questo il suo compleanno, no? E era Togliatti a quel punto, a quel momento, credo che il più rispettabile dirigente comunista in Occidente. E per la verità è stato così. Togliatti è stato il più importante dirigente del Partito Comunista in Occidente, almeno dopo la Seconda Guerra Mondiale, no? Fino alla sua scomparsa nel 64. Il Partito Comunista Italiano cresceva, sembrava che aveva un futuro importante, e ha avuto, ma diciamo che la morte di Togliatti coincide almeno con una crisi strategica del Partito Comunista Italiano che non si è risolto con Longo o Berlinguer dopo, no? E è finita con la crisi degli anni 80 fino purtroppo alla scomparsa del partito, no? Nel 91, e fino ad arrivare alla crisi tremenda che viviamo oggi, no? Sì, in che senso la morte coincide con questa crisi? E, qual è il legame, diciamo, tra la morte e la crisi? E se puoi descrivere meglio questa crisi strategica. Bene, e nell'8º congresso, quello del 1956, Togliatti ha fatto una grande mossa con un documento importante che è stata la via nazionale al socialismo, no? La via italiana al socialismo. Insomma, è stato lui molto rapido per reagire il 20º congresso del Partito Comunista dell'Unione Sovietica. È stato più o meno ripreso dopo quella occasione l'idea delle vie nazionali al socialismo. Quindi i partiti anche dell'Europa orientale hanno ripreso una situazione di relativa autonomia.
e così anche i partiti più importanti del movimento comunista lo hanno fatto. Dire che è finita l'esperienza degli anni precedenti del Cominform. Il Cominform era non era esattamente come la Internazionale Comunista, ma era una associazione di partiti comunisti che è della Unione Sovietica, quelli dell'Europa orientale, in maggioranza, non della Jugoslavia neanche dell'Albania, più il partito italiano, più il partito francese, e si presentavano partiti di altri continenti più come osservatori, per dire la verità. Anche il Partito Comunista Brasiliano era così. Quindi la ripresa della idea delle vie nazionali coincide con questa, la fine del Cominform, il congresso del Partito Comunista della Unione Sovietica, che ha dato il via a queste nuove esperienze, no? Che qualcuno sono state importanti nell'Europa orientale, ma di colpo chi meglio ha preso l'occasione è stato il Partito Comunista Italiano con questa idea della via italiana al socialismo. No? È stato un documento abbastanza importante, ha stimolato la crescita del partito italiano, con sempre l'idea della unità operaia, no? Per portare avanti queste strategie. Però nel scenario italiano ci sono state delle novità. Il Partito Socialista Italiano ha scelto la via di governare insieme con la Democrazia Cristiana. Sono apparsi altri gruppi più piccoli che contestavano questa alternativa dei socialisti, e anche dentro il PCI è apparso, diciamo, tendenze diverse, no? Tendenze diverse. Una più a sinistra, che aveva in Pietro Ingrao un nome abbastanza importante, no? Dopo conosciuto come movimentista, e dall'altra parte l'idea di Giorgio Amendola, che era, diciamo, una posizione più consolidata, più antiqua, che era una posizione più a destra. E quindi quando della morte di Togliatti, la posizione dentro il partito era molto complicata. Nessuno di questi due potevano essere, diciamo, i successori di Togliatti. È venuto fuori il nome di Luigi Longo, ma per ricordare un po', Luigi Longo negli anni 20-30 era un dirigente importante della organizzazione giovanili, insieme a Pietro Secchia. E Secchia già era stato un nome messo da parte mia, dico purtroppo, nel 54, no? Come era uno che rimaneva come un contestatore del nome di Togliatti, no? E quindi era un nome già messo da parte. Ma Longo si è un po', diciamo, adatto, e è apparso nel 64 come il nome che doveva succedere Palmiro Togliatti. Vedi então che era una situazione che il Partito Comunista Italiano era già un po' diviso su quale linea portare avanti, una linea politica portare avanti, no? Questa
questo problema di, diciamo così, di crisi strategica. Crisi strategica significa quello che il Partito Comunista non sapeva più come arrivare al suo scopo finale, ovviamente, della rivoluzione socialista. Come arrivare al socialismo? Non si sapeva più. No? Anche perché forse anche Togliatti non sapeva. No? Non sapeva non per i suoi limiti. I limiti sono della realtà concreta. No? Il problema era posto per, diciamo, per la novità che presentava il capitalismo, il proprio profilo della classe operaia. No? Non era più chiarissimo, per esempio, come è stato nel terzo congresso del partito del 1926. No, la strategia è l'alleanza operaio-contadina, più sottoproletariato, così quando battiamo il fascismo sarà anche una rivoluzione anticapitalista. Sembrava chiarissimo quello nel 1926, ma nei primi anni 60 non era chiaro per niente. No? Quindi la crisi strategica è venuta più grave quando arriva il movimento del 68, che in Italia, per la verità, è più forte nel 69, no? Che non si sapeva cosa fare. No? Quindi sono apparsi così tanti gruppi di ultrasinistra. La situazione, la proposta fatta da Berlinguer era un tentativo di uscita dalla crisi strategica, però purtroppo anche questa non è andata avanti. Era infatti una ripresa della idea del subito dopoguerra, no? Era di una unità della massa operaia comunista con la massa cattolica. No? Era questo era un'unità del movimento di massa, quello che suggeriva Berlinguer. No? Era una ripresa aggiornata, no? di quello che è stato proposto per il PCI e per Togliatti nel 1945. No? Quindi c'era lì nel 1945 l'idea del partito nuovo, era tutta una situazione di novità, perché la caduta del fascismo non è come per un momento si è supposto, che la caduta del fascismo non è stata la caduta del capitalismo. Anzi, il capitalismo italiano ha ripreso un fôlego significativo dentro dei suoi limiti, né, come un sviluppo capitalistico particolare. È un poco questo, ma insomma Togliatti è stato, diciamo, capace di una volta in più autonomamente pensare alla situazione particolare italiana. No? E questa era una sfida posta già prima da Gramsci. È importante pensare alla situazione nazionale, la particolarità nazionale è molto importante. Diciamo che seguiva Lenin, ma era questa la proposizione molto forte, il tentativo che ha fatto prima Gramsci, ma Togliatti ha seguito con questa idea, no? Ha imparato bene di questa lezione. Ok, sì. Tornando alla prima affermazione che hai fatto, cioè di Togliatti come il principale esponente del comunismo in Occidente, diciamo dopo la seconda guerra mondiale, pensi che quindi la sua figura sia superiore ai comunisti che hanno diretto la rivoluzione cubana, cioè Fidel Castro, Che Guevara, eccetera? Ti faccio una domanda per due motivi, perché
questi dirigenti nel loro paese hanno fatto la rivoluzione, mentre Togliatti no, e poi questi dirigenti a livello internazionale sono stati, diciamo, quelli che più hanno spinto i movimenti anti-imperialisti nella lotta, diciamo, contro le forze della reazione, e quindi quelli pure che hanno più sviluppato l'internazionalismo proletario, mentre Togliatti, diciamo, che aveva una posizione sostanzialmente di destra all'interno del movimento comunista internazionale, come si vede bene per esempio nello scontro con i comunisti cinesi nel 1956. Bene, quando ho detto Occidente è più particolare, sarebbe Occidente europeo, Occidente dei paesi del nucleo imperialista dell'Occidente, sarebbe questo. Quindi il confronto non sarebbe così con tante altre persone o altri partiti. È più, diciamo che è stato più dal punto di vista teorico e anche tattico più importante, per esempio, na verdade l'unico esempio più forte che sarebbe il Partito Comunista Francese, e in questo caso sarebbe Torre, che è stato il grande dirigente, Maurice Torre, il grande dirigente del Partito Comunista Francese, no? Questo è il senso. Non dicevo, non pensavo almeno, non ho pensato almeno in quelli che hai detto tu proprio adesso, no? Sì, infatti, perché come la rivoluzione è stata, diciamo così, bloccata nell'Europa occidentale, no? Non in particolare per conto della guerra fredda, della presenza della NATO, dei servizi segreti americani dentro degli stati europei, particolarmente Italia e Germania. Questo ha fatto un sacco di difficoltà per il movimento comunista, diciamo, italiano-francese, per non dire degli altri paesi. Ricordare che Portogallo, Spagna, Grecia vivevano ancora sotto dittatura di profilo fascista, no? E nell'Europa del Nord i partiti comunisti non avevano una forza così molto significativa, tranne la Finlandia, che era qualcosa di un po' particolare, no? Aveva un partito comunista con 20% dei voti circa, no? Per avere una idea di come era forte. Ma infatti il movimento comunista si è sviluppato molto di più in quello che oggi parliamo, chiamiamo di periferia, né? Quindi c'è stata l'esperienza importantissima e ricchissima, ma molto particolare, della rivoluzione cubana, che è stata vittoriosa nel 1959, né, possiamo tutti ricordare. E lì i nomi di Fidel Castro e di Ernesto Che Guevara sono nomi così di grande importanza, né? Fidel è stato molto importante fino alla morte, a uma experiência como dirigente político e como, como teórico importante. Não é, obviamente, ao livello de nostri padri fondatori, no? Ovviamente, ma è molto importante nesse período storico. Che Guevara anche è stato importante, ha avuto una vita corta, ricordare che è stato ucciso nel 1967 quando lottava la guerriglia in Bolivia, no? Dopo aver lottato in Africa, né? Ha avuto una esperienza di giro
per il mondo molto importanti, no? Però ha scritto molte cose, no? Una curiosità, un compagno argentino con cui parlavo altri ieri ricordava che nel momento in che è stato ucciso, Che Guevara portava un libro di Lukács in mano, quindi era un studioso, non è qualcuno che prendeva soltanto le armi per la lotta, lottava pure con idee. E uscendo ovviamente dell'Occidente, nell'estremo Oriente c'è stato pure un'esperienza importantissima di Mao Zedong in Cina e Ho Chi Minh in Vietnam. Quindi non è stato, diciamo, un periodo di non rivoluzioni e di non sviluppo del pensiero rivoluzionario. È stato più complicato nell'Europa occidentale, per conto di quella situazione concreta della guerra fredda, eccetera. Lì c'è stata una riflessione, diciamo, marxista ricca, perché erano paesi più ricchi, le condizioni di studio e ricerca, con tutti i limiti, erano più presenti, no? Quindi la referenza a autori francesi importanti è un piccolo scherzo, ma gli autori francesi non sono più importanti, non sono francesi, no? Althusser è argelino, no? Poulantzas è greco, Lucien Goldman è romeno, e così i francesi veramente non erano tanti. È un piccolo scherzo, speriamo che i francesi non pensano male di me, no? Ma era un po' questa la idea, Renato, di dire dell'importanza di Togliatti, per dire che è una posizione di destra, questo è vero, no? Questo è vero, ma questo è molto polemico fino oggi nel scenario della sinistra italiana, no? La valutazione dell'importanza di Togliatti. Ci sono quelli che sono molto critici, no? Il tragitto di Togliatti, altri che gli dicono che erano veramente stupendi, brillanti, no? La sfida è sempre mettere a punto. Era stupendo, brillante, mica tanto, no? Era destra, aveva molti limiti, era un riformista, mica tanto, no? Quindi è questa la sfida e non possiamo, come su altri personaggi storici, né, per la verità, non possiamo lasciare parlare tanto il cuore, no? Quindi un po' di ragionamento sopra e questo è un stimolo perché possiamo, per la verità, studiare di più, no? Studiare di più, molto di più, per fare, diciamo, un ragionamento più completo della situazione, no? Di come, che contesto che agiva Togliatti, no? Qualcosa di interessante, di curioso. Ho parlato un attimo fa di Lukács, ha un documento storico importantissimo, no? Che è la lettera sul stalinismo, che è stato pubblicato nell'Italia. Quello che diceva Lukács di Stalin, che Stalin era un tattico stupendo, e che il suo limite teorico, faccio una sintesi una volta di più molto povera, ma
il limite del suo pensiero era che faceva un marxismo che stava, diciamo, virgolette, a un certo punto, perché non aveva mediazione. A mediazione è qualcosa di importante, no? Molto importante nel pensiero dialettico. Non ha mediazione, non ha pensiero dialettico. Questo era i gravi limiti di Stalin, diceva Lukács, e che faceva con che lui finisse per essere un grande tattico. Stalin era un grande tattico, diceva sempre Lukács. E possiamo dire, non sulla la non presenza di dialettica o di mediazione dialettica in Togliatti, ma Togliatti era particolarmente un grande tattico. La sua biografia fa vedere questo, perché ha avuto una capacità di sopravvivenza politica impressionante, no? In momenti in cui non era lui, diciamo, il capo, no? Lui è diventato indubbiamente il capo nel momento che ritorna della Unione Sovietica, ritorna in Italia, fa la presentazione della tesi del Partito Nuovo, no? Della democrazia progressiva, che era una idea che aveva già sviluppato durante la guerra civile spagnola. La prima idea di democrazia progressiva è apparsa lì per il contesto spagnolo. Aveva pensato che in Spagna si può fare lo sviluppo rivoluzionario al modo di una democrazia progressiva, no? E dopo ha ripreso questa tesi in Italia. Dire che allo stesso tempo Dimitrov sviluppava l'idea di democrazia popolare, no? Che è il nome che, diciamo, dal punto di vista internazionale ha guadagnato più consensi, per così dire. Ma quello che dicevo di Togliatti, con una capacità di sopravvivenza, nei momenti che le cose non erano bene così. Ricordare, lui era con il consolidamento del fascismo nel 26, Gramsci è andato in galera, Togliatti esuli a Mosca, dove, tranne in questo periodo che è andato in Spagna a servizio delle internazionali, è rimasto a Mosca fino al 1944, quindi un periodo abbastanza lungo dove a Mosca, in un periodo particolarmente complicato, difficile. Quindi, particolarmente negli anni 29, 28, 29, 30, quando da sua parte il consolidamento del potere di Stalin e ha un cambio molto significativo nella politica delle internazionali comuniste, praticamente tutti i dirigenti dei partiti comunisti e delle internazionali hanno cambiato, perché quelli che c'erano prima erano identificati con il nome di Bucani. A questo punto si cambia tutto. Bucani ha perso la disputa politica con Stalin, e si doveva cambiare la politica delle internazionali e i dirigenti dei partiti comunisti. Il partito italiano con Togliatti è un caso, l'unico che conosco io, che ha preservato il gruppo dirigente, anche se ha un costo abbastanza significativo. La espulsione di Bordiga,
di Tasca, di Siloni, quindi un numero importante di dirigenti sono stati cacciati via, però il più importante, che era Togliatti, è rimasto. Quindi lui ha condotto il cambio dell'orientamento politico del partito, non un altro, come è successo nella maggioranza degli altri partiti. Possiamo pensare in un partito importantissimo come il partito cinese, è cambiato tutto. In altri partiti così, è stato lo stesso. Quindi la capacità di sopravvivenza di Togliatti è stata enorme, È enorme. Sì, scusa, ma volevo chiederti rispetto al discorso che è uno dei temi più discussi, diciamo la continuità o discontinuità rispetto a Gramsci, in particolare sul discorso del Partito Nuovo e della democrazia progressiva, perché molti vedono in questo sostanzialmente un tradimento dello spirito rivoluzionario di Gramsci, perché considerano che il Partito Nuovo non è più un partito innanzitutto di quadri e quindi viene meno la democrazia, diventando un partito di massa, e in secondo luogo non è più un partito organizzato per cellule nei luoghi di lavoro, ma diventa un partito, diciamo, territoriale, e quindi, diciamo, cambia proprio l'impostazione di quello che è il partito leninista con il Partito Nuovo di Togliatti. E poi molti ritengono che questo discorso della democrazia progressiva sia un discorso riformista, che appunto per cui il movimento è tutto, ma lo scopo finale non è niente, perché appunto si pensa di poter arrivare al socialismo senza, diciamo, la necessità di una rottura rivoluzionaria, con un semplice progresso, diciamo, con un semplice sviluppo quantitativo. E peraltro molti dicono che già la sperimentazione in Spagna di questa cosa era fallita, perché appunto il nemico di classe non ti consente un semplice sviluppo democratico quantitativo senza rottura rivoluzionaria, perché appunto ti fa un colpo di Stato e ti rovescia. Che ne pensi, diciamo, di questo dibattito? Beh, è tutto molto complicato, indubbiamente. Beh, Gramsci, per ricordare, quando c'è stato il quinto congresso dell'Internazionale Comunista, quello detto della bolscevizzazione, ha indotto i partiti comunisti a organizzarsi prioritariamente nelle fabbriche. Quindi l'idea di consigli di fabbrica era molto rafforzata. Gramsci è stato molto contento con questo. E si ricordi che a quel punto è arrivato alle direzioni del Partito Comunista Tedesco Ernest Thälmann, che era un operaio che aveva, diciamo, un'esperienza pratica di consigli di fabbrica in Germania. Quindi le idee di Gramsci dei consigli di fabbrica nel processo rivoluzionario è rimasto molto importante, non soltanto ovviamente nel periodo dell'esperienza dei consigli di fabbrica, ma in quanto dirigente politico pratico del Partito Comunista Italiano, ma anche nei quaderni del carcere. Quindi questo punto è un punto importante di, diciamo, di persistenza, di continuità nel pensiero di Gramsci, perché anche a lui si fa la inchiesta di continuità, rottura, si è cambiato tutto nei quaderni, no? Quindi per me c'è questa continuità molto forte in Gramsci.
è stato molto importante, ho già detto questo, il terzo congresso del partito. C'è stata lì una visione dalla formazione dello Stato italiano, di come fare la rivoluzione, e dell'idea che la caduta del fascismo sarebbe più o meno coincidente con la fine del capitalismo, ossia con la ruptura rivoluzionaria e la instaurazione della rivoluzione proletaria. Dopo c'è stato il dibattito che era che non era una coincidenza, poteva avere un periodo, diciamo, intermediario, è una caduta del fascismo, poi c'è una disputa tra le forze che hanno abbattuto il fascismo, fino ad arrivare finalmente alla rivoluzione proletaria. Credo che qui, in questa affermazione che era presente nel dibattito di 27 e 28, che dopo entra Togliatti. Arriverò lì. Per dire che l'accusa di che Gramsci poteva essere un riformista esiste, c'è anche questa accusa, per dire che no, sarà la guerra di posizioni. C'è una guerra di posizioni diciamo, di un periodo più o meno lungo. A un certo punto si vince la guerra di posizioni, non c'è la rottura rivoluzionaria. Quindi sarebbe una strategia riformista, no? C'è questa accusa verso Gramsci. Non credo che sia una interpretazione corretta, molto lontana, no? Ma ci sono persone, interpreti, che fanno questa interpretazione. Gramsci, si sa che i quaderni sono noti sparsi, quindi a un certo punto qualcuno può fare un'interpretazione un po' avventureristica, no? Il caso di Togliatti, no? Il caso di Togliatti. Cosa ha pensato, o letto Togliatti alla fine della guerra? Che non aveva la correlazione di forze. Vedere che alla fine della guerra nel proprio PC aveva una diversità di interpretazione sulla congiuntura. Mauro Cocciabaro, che per la verità era quello dirigente più vicino a Gramsci nel 25-26, pensava che si doveva fare la rivoluzione, portare avanti la rivoluzione nel nord dell'Italia con l'appoggio dell'esercito popolare jugoslavo. Se i Togliatti ha pensato no, ma questo dividerà l'Italia in due parti. L'Italia meridionale è già occupata degli anglo-americani, no? Quindi era quello. Qual era la priorità? La rivoluzione o la unità nazionale? Togliatti falò no, la unità nazionale. Non faremo la rivoluzione al nord, no? E faremo una Italia democratica che si svilupperà progressivamente fino a un certo punto venire fuori l'idea del socialismo, no? Quindi troveremo una guerra di posizioni, perché la correlazione di forza non ci permette. E c'era ancora l'argomento forte di quel periodo ancora, che nell'Italia non può succedere quello che è successo in Grecia. Lì i comunisti hanno cercato di prendere i poteri in una correlazione di forza, non soltanto nazionali, ma internazionali particolarmente, che non erano favorevoli. Quindi diciamo che Togliatti ha scelto fare due passi indietro, no? in quella situazione. Mi sembra un problema un po'
più complicato sarebbe una ricerca importante, quello che ricordare che Togliatti è stato ministro e non si è fatto un lavoro che era indispensabile, che era di pulire l'amministrazione pubblica dei fascisti. I fascisti hanno rimasto al suo posto. Anzi, ha fatto addirittura l'amnistia. Una delle cose per cui è più accusato Togliatti è che ha fatto l'amnistia per i fascisti. Ma questo è il problema. Questo mi sembra un problema serissimo. L'altro, diciamo assim, guarda, la correlazione di forze internazionali non era buona, Stalin già aveva fatto un accordo con gli americani, l'Italia sarebbe una zona americana, queste cose, no? Questo si può dire, no? Ma però scusa, è anche vero che fascisti non è... se i cinesi avessero seguito questa cosa non avrebbero mai fatto la rivoluzione, perché ecco. Quindi ci sono qualcosa da criticare nella biografia politica di Togliatti, senza dubbio. Ma sono sempre cose polemiche, no? Si vede che fino ad oggi si discute su tutto questo, no? E adesso che siamo lì al 60° anno della sua morte, c'è tanto da vedere della opera di Togliatti. Altro che si discute, diciamo, in questo scenario storico di dimensioni veramente importanti, quello che si discute cosa Togliatti ha fatto di Gramsci, no? Cioè se ha una continuità e discontinuità. Penso che come pensiero, come strategia rivoluzionaria, non so se ha una rottura, ma una interpretazione di Gramsci che ha portato un passo indietro la politica dei comunisti italiani, per dire il minimo, no? Ma altri dicono le cose, diciamo, più vicine a Piccolesi, no? No, ha manipolato i testi di Gramsci, ha tolto un paragrafo qui o lì. Questo non mi sembra di grande importanza. D'altra parte è stato il responsabile per la pubblicazione, per la diffusione del nome di Gramsci nell'Italia e poi fino al mondo, no? Questo ruolo è importante e deve essere riconosciuto, credo io. Scusa, rispetto a un altro momento su cui appunto si discute, lo richiamavi pure te, diciamo 1953-1954, cioè dopo la morte di Stalin, Togliatti, che fino a quel momento aveva assunto una posizione in qualche modo centrista, invece si sposta a destra e fa fuori, diciamo, tutta l'area sinistra, l'area rivoluzionaria del PC, toglie, diciamo, Secchia dall'organizzazione e praticamente toglie dai punti di forza quasi tutti i partigiani che erano legati all'ala sinistra, all'ala rivoluzionaria. E là alcuni critici dicono che c'è sostanzialmente una svolta per cui chiude, diciamo, questa posizione centrista che era ancora possibilista verso la rottura rivoluzionaria e sceglie invece una via più decisamente revisionista. Te che cosa ne pensi di questo frangente storico? Beh, infatti la morte di Stalin ha, diciamo così, dato avvio a cambiamenti nel movimento comunista. Non è stato soltanto nel PC, no? Ma
e questi cambiamenti finiscono o colimano, né, nel 20º congresso del Partito Comunista dell'Unione Sovietica. Ma in altri posti già cominciavano i cambiamenti, no? Ricordare del 1956 c'è il congresso del Partito Comunista dell'Unione Sovietica, c'è importantissimi problemi che sorgono, e anche questi pieni di polemica, nella Ungheria, e c'è l'8º congresso del Partito Comunista Italiano. Ma il risultato del congresso del Partito Comunista Italiano ha un avvio prima. Nel 53-54 è già cominciato questa proposizione che verrà fuori nell'8º congresso. Quindi questi spostamenti di direzione politica, di nomi, no? Dentro della direzione del partito, significava che una linea politica cominciava a maturare, e che è venuto fuori appunto nell'8º congresso con la via italiana al socialismo. Questa è infatti la critica di tanti, né? Sembra un nome importante di Secchia, no? Che quella già non era una linea rivoluzionaria, no? E che era quello che nei primi momenti della nostra conversazione io dicevo, che quello portava a una crisi strategica, perché non usciva di una strategia riformista, perché lo scopo, né, della rivoluzione socialista era un po' nelle nuvole, né? Non si vedeva più, né? Quindi questa formula di porre il problema, come ha fatto adesso Renato, di una via, diciamo, più centrista, no? Di ricordare che il centrismo è quello che si diceva nei primi anni attorno alla prima guerra mondiale, era la posizione di Kautsky, anche se filosoficamente diversa, né? Di Bernstein. Diceva che il movimento è tutto. Il socialismo arriverà un bel giorno, ma non si sa quando, non si sa come, né? Questo è stato anche qualcosa, anche una volta ha quasi detto questo Renato, non è stato così in altri paesi, no? L'esperienza di Cuba, l'esperienza nella Asia con Cina e Vietnam ha fatto vedere che avevano altre possibilità. Ma quello che si discuteva era no, ma dentro il capitalismo sviluppato la situazione è diversa, no? Cioè, ci sono la società civile, quelle cose di come qualcuno ha letto Gramsci a un certo punto, a un certo modo, no? In altro modo. Scusa, poi un altro momento su cui si discute rispetto a Togliatti è anche il 56, appunto, l'hai citato pure te, il 20° congresso. La critica sostanzialmente che fanno alcuni è che il PC di Togliatti si sia schiacciato completamente sulla posizione di Khrushchev, che molti considerano sostanzialmente revisioniste della coesistenza pacifica, della distensione, che prevedeva proprio appunto esplicitamente che in Occidente i comunisti non dovessero più fare la rivoluzione, ma dovessero, diciamo, giocare la loro partita all'interno della democrazia borghese, per così dire. E quindi sostanzialmente si sacrificava la spinta rivoluzionaria in Occidente per avere la coesistenza pacifica con gli Stati Uniti. E poi, diciamo, molti dicono che da lì inizia pure
la rottura decisiva con la Repubblica Popolare Cinese, perché in questa distensione con gli Stati Uniti la Repubblica Popolare Cinese, che non era riconosciuta dagli Stati Uniti, rimaneva completamente isolata e tagliata fuori, e da lì molti dicono che inizia, diciamo, la fine della guerra fredda e la sconfitta del comunismo, proprio per questa spaccatura del mondo comunista tra appunto la linea dell'Unione Sovietica e quella della Repubblica Popolare Cinese. Che ne pensi di questo dibattito? Sì, anche questo diciamo abbastanza caldo, ma per dire che è un altro esempio della capacità tattica di Togliatti di sopravvivere. No, per dire che la grande maggioranza del movimento comunista è, con tutti i dolori di quello relatorio del rapporto di Khrushchev su Stalin, in gran misura bugiarde, si è adatto. Si ricorda che in tanti partiti, tanti militanti sono usciti dal partito. Guarda, il disastro, diciamo, fisico, psicologico di tanti è stato fortissimo. Una curiosità, i brasiliani che erano al 20° congresso della Unione Sovietica dovevano poi tornare in Brasile, ma non sono tornati. Il collasso psicologico è stato così grande che loro sono andati prima in Cina. Beh, quello che si sa, no? Tutti i partiti con tutti i dolori hanno detto, oh, uffa, che incredibile. È come se il Papa Francisco arrivasse oggi e dire, guarda, questo Gesù Cristo non ha mai esistito, è vero, ma non può lui parlare questo, no? Non può lui parlare questo. No? Sarebbe per i cristiani la fine. No? Ma era così, ma guarda che Stalin erano criminali. Quindi, ma anche con questa svolta gravissima nell'Unione Sovietica, il movimento comunista si è adatto, e anche il partito italiano, e anche Togliatti ha fatto questo. Lui si è adatto tranquillamente, ma sembra che per lui questo è venuto, diciamo così, in buona ora. Si è adatto, ma guarda che questo è molto diverso della difficoltà che ha avuto nel 28, 29, 30 di adattarsi al cambiamento della politica delle internazionali comuniste. Adesso era, diciamo così, una mossa, guarda, questo è venuto in una buona ora, no? E perché era qualcosa che si sviluppava dentro del Partito Comunista Italiano, che è stato poi, storicamente si vede oggi in modo più chiaro, quello che non si poteva vedere lì, ma sicuramente la rottura che è venuto fuori un po' dopo, no? Per la verità, tra Unione Sovietica e Cina è stato un disastro. No? Ricordare che soltanto la Cina e la piccola Albania hanno detto guarda, questo rapporto è discutibile, le cose non sono andate così propriamente, no? La storia è un po' più complessa, no? Quindi gli cinesi hanno avuto una visione più cauta della situazione, ma questo ha portato alla rottura di rapporti tra l'Unione Sovietica e la Cina, perché la coesistenza pacifica era qualcosa che nel terreno internazionale diceva faremo una guerra di posizione, che ha vinto, come si sa, gli Stati Uniti. La fine degli anni 80, questa guerra di posizioni
ha vinto gli Stati Uniti, ha vinto la NATO, ha vinto la borghesia italiana, no? dentro il paese. Cioè c'è stata tutta una era, questo Gramsci aveva detto questo, nel 1921 con la sconfitta della rivoluzione socialista internazionale, cioè con la diffusione della rivoluzione russa bloccata nell'Europa, comincia una epoca di rivoluzione passiva e che ha coperto praticamente tutto il secolo. Quindi, adesso dico io, no? Il Partito Comunista Italiano è stato, diciamo, un peone importante dentro la rivoluzione passiva internazionale, no? Come movimento comunista fa. No? Non è stato capace di divenire un soggetto politico rivoluzionario. Non è stato capace di fare questo. E ha fatto, diciamo, ha fatto una lotta di posizione, di guerra di posizioni dentro l'Italia e in un contesto europeo, limiti mondiali, no? E è stato sconfitto, che alla fine siamo stati sconfitti, no? Con la fine dell'Unione Sovietica. Importante dentro tutto questo lo sviluppo interno della propria Unione Sovietica. Quindi si deve chiedere, né, cosa ha significato esattamente questa svolta interna all'Unione Sovietica portata avanti da Khrushchev. Dire che Khrushchev, quando è caduto, pure nel 64, no? L'accusa era che voleva creare un partito contadino. Una delle accuse era questa. No? Ma insomma, questo quadro è di una complessità che possiamo tutti percepire, no? E le domande sono tantissime, no? E senza risposte semplici. No? Certo. Scusa, forse poi l'ultimo momento discusso come momento di svolta e dove alcuni fanno iniziare questa crisi strategica di cui parlavi te è proprio, diciamo, subito prima della morte, questo memoriale di Yalta, che poi è stato considerato sostanzialmente il testamento politico di Togliatti, dove secondo alcuni era proprio iscritto questa crisi strategica di cui hai parlato te. Che ne pensi? Togliatti era uno che difendeva e, diciamo, si sentiva bene con l'idea di pluralismo. No? Le vie del socialismo sono diversi, i partiti comunisti devono avere la sua autonomia. Questo era un po' essenziale, quindi non intervento diretto o indiretto, mediato, no? dei sovietici nella vita degli altri partiti e degli altri paesi. No? Questo diceva, quindi, faceva riferimento diciamo, a Jugoslavia, a Cina, e l'Unione Sovietica non doveva intervenire in questo, e quindi neanche nel partito italiano. No? Questa idea del pluralismo quindi era molto importante. No? Altro in tutta questa discussione che mi sembra importante, Renato, non abbiamo parlato di questo ancora, è il rapporto con Tito, no? Con la Jugoslavia. Questa vicinanza con l'esperienza jugoslava di socialismo e di questo distanziamento relativo di fronte all'Unione Sovietica era anche una politica
diciamo, tattica, ancora una volta, di adattamento di Togliatti in quella situazione, né? Di difesa dell'autonomia dei partiti e dei partiti anche quelli al governo, né? Questo era qualcosa di importante per lui e per la politica che sviluppava il PC, per non essere, diciamo, identificato come riformista, come antisovietico. Però scusa, rispetto proprio al rapporto con Tito, quando Tito rappresentava, diciamo, la componente sinistra di quello che rimaneva della terza internazionale, Togliatti sta a destra con Stalin, non sta dalla parte di Tito. Sì, sì. Anzi, lo isola. Sì, senza dubbio, ma questo è cambiato anche perché Tito è cambiato. L'esperienza socialista jugoslava dopo gli anni 50 è un'esperienza, per così dire, più a destra, del socialismo con mercato, quindi è stato molto interessante, un'esperienza senza dubbio interessante, ma nel quadro del movimento comunista era più a destra e quindi lì Togliatti si avvicina. Nel momento in cui Tito è più a sinistra e che è cacciato dei cominformi, lì anche con l'appoggio e il voto di Togliatti nel 1947. Quindi aveva questi spostamenti diciamo, di questi, odio di questo, di questi attori politici. Sì, allora scusa, per concludere, torno un attimo alla questione, al punto di partenza, quando dicevi giustamente che Togliatti è stata la figura più importante del comunismo dei paesi, diciamo, occidentali europei dopo la seconda guerra mondiale. Però, diciamo, vedendo la situazione oggi, ogni tanto a qualcuno vengono dei dubbi, perché appunto si è sempre detto che il Partito Comunista Italiano era migliore di quello francese, però vedendo la situazione oggi, vediamo che il Partito Comunista Italiano si è suicidato, mentre il Partito Comunista Francese, con tutti i suoi limiti, c'è ancora. E anche la situazione in Italia e in Francia è molto diversa, perché in Francia appunto non c'è stato questo suicidio dei comunisti, per cui per esempio il sindacato francese, la CGT, è ancora un sindacato forte, combattivo, che difende i diritti dei lavoratori, mentre qui la CGIL, visto che i comunisti si sono suicidati, è diventato un sindacato neocorporativo sostanzialmente, che non fa più il conflitto, la lotta di classe. Per cui alla luce di questo qualcuno si domanda se poi era vero che il Partito Comunista Italiano era veramente migliore di quello francese, se uno vede poi quello che è successo dopo. Certo, è una cosa discutibile, perché su quello che è successo dopo è sempre difficile. E poi qualcuno nutre dei dubbi, per esempio, se non sia migliore il Partito Comunista Portoghese, visto che ai giorni nostri, forse a livello di Europa occidentale, è il partito che più ha mantenuto una prospettiva, diciamo, non revisionista, mentre invece appunto in Italia si è affermato con l'eurocomunismo sostanzialmente una posizione fortemente revisionista. Certo è difficile ragionare col senso di poi, del dopo, però appunto alcuni fanno delle riflessioni di questo tipo. Te che cosa ne pensi? Sì, infatti è un altro o un'altra parte di questo grossissimo problema, no? Quando si diceva che il Partito Comunista Italiano, diciamo, era migliore, è perché aveva un sacco di intellettuali molto interessanti che hanno scritto
cose molto interessanti, e questo non era presente in Italia, né, in Francia, o era meno, molto meno. Un'altra differenza fondamentale tra l'Italia e la Francia è la presenza o l'esistenza della massa cattolica. I francesi sono molto più laici. La idea di una democrazia cristiana francese non è andata avanti, no? È andata male questo. Quindi il scenario politico-ideologico era diverso, no? E il Partito Comunista francese, per dire già nel periodo della crisi o pre-crisi, credo che cominci il problema con l'unità della sinistra, il governo della sinistra, il governo Mitterrand, quando si è ripreso o si è rifondato il Partito Socialista francese, no? Lì c'è stata questa crisi strategica anche per i francesi. E loro per un attimo hanno venuto fuori con la idea dell'eurocomunismo. Quella, per la verità, la parola è durata, ma il movimento concreto, la riunione tra i francesi, gli italiani, gli spagnoli, che finiva in quel momento la dittatura franchista, hanno fatto strade molto diverse. Non è andata avanti quella idea di un gruppo di partiti comunisti dell'Europa occidentale che potevano fare una strategia comune. Quello non è andato avanti. Quindi nel caso spagnolo il disastro è stato completo. Il disastro è stato completo. Anche se aveva una discussione di un eurocomunismo di sinistra con Fernando Claudin, che già era uscito del Partito Comunista di Spagna da anni, no? Ma faceva questo argomento di un eurocomunismo più a sinistra. In Francia, Georges Marchais ha dato un passo indietro o fuori, no? da quella situazione, ha visto che quello non porterebbe a niente. E quindi quello che si diceva è che il Partito Comunista francese aveva fatto una scelta per l'arroccamento, che sembrava un suicidio, a un certo momento. Oggi non sono così sicuro, di questo fosse. Non era una uscita straordinaria, non era il cammino buono, ma non era il cammino esattamente di suicidio. Un arroccamento, forse questo arroccamento ha preservato il profilo della CGT d'oggi. Non so, questo non è sicuro, ma è una possibilità, no? Diverso dell'Italia. Quindi il cambiamento nell'Italia ha portato al suicidio, ma anche nella Francia, il Partito Comunista francese d'oggi ha una dimensione, una politica veramente è molto a destra, molto a destra. Il Partito Comunista francese oggi ha il 2%, ha avuto il 25%, quindi è quasi sparito. E ha piccoli gruppi comunisti fuori, no? La pulverizzazione della sinistra è qualcosa di molto ampio, è molto ampio, in Italia, in Francia, in Spagna, no? Quindi, in Francia è successo questo, no? Anche loro hanno cominciato a sparire, no?
Non è una buona situazione di Partito Comunista francese oggi. Quindi se si guarda l'Europa, dove sono i partiti comunisti, diciamo, sopravvissuti? Sono nelle punti. Portogallo è lontano. Nelle ultime elezioni il numero di voti è caduto molto significativamente. È una tendenza generale. Ma rimane un partito che ha una inserzione sociale importante. Ha perso voti, ma ha una inserzione sociale e nel sindacato importante. Anche con tutti i problemi. Anche se usa una linea teorica non revisionista. Sì, esatto, esattamente. Non è revisionista. No, è quello. Sono partiti che sono nelle punti dell'Europa con una concezione che non è precisamente revisionista. Un altro che sopravvive, ma non so esattamente come pensa la politica oggi, è il partito della Cechia. Ha fatto una piccola coalizione nelle ultime elezioni, ma tiene, riesce a sopravvivere anche con quella brutale prosecuzione politica ideologica. Con tutti i problemi che si possa avere nel dibattito ideologico, il partito greco cresce, ha una inserzione sindacale e sociale molto importante, ma sono sempre nelle punti dell'Europa, no? Si guarda l'Italia, la Francia, l'Espagna, il Partito Comunista di Spagna è quasi sparito. No? Sembrano che esistono partiti, per esempio, si fa in Belgio, ma quello partito del Belgio che ha avuto un numero significativo di voti nelle ultime elezioni e ha riuscito. Ma pensaci bene, ma questo partito del lavoro nella origine è maoista, sì. Non è il partito comunista della tradizione della Terza Internazionale, è un po' altro partito, che lavorano bene, si vede. Qualcosa nell'Austria, che è qualcosa di straordinario, ma si vede sono piccole cellule un po' disperse per l'Europa. Che diciamo così, deve cominciare da algún punto, no? O ricominciare da algún punto. Magari facciamo anche noi. Va bene. Grazie Marcos, è stato come al solito molto molto interessante. Alla prossima, un abbraccio. Ciao Renato, grazie mille.